Niente paura, è solo un'offerta che vi colpisce. Ecco cosa potete trovare qua nel Weber Store Emilia Ovest a meno di 750 euro. Spirit 2 e 220 con fornello laterale. Il kit di pulizia per la cura del tuo barbecue. 2 accessori in acciaio inox Precision. La custodia di protezione in tessuto premium. L'accessorio di cottura multifunzione. Tutto questo a soli 749 euro. Non farti scappare questa incredibile offerta. Per scoprire tutte le nostre promozioni visita il sito mondoverdegarden.com.